Buongiorno e ben ritrovati, siamo ancora in terra nipponica, siamo ancora ad Osaka, ma non ci resteremo a lungo oggi perché sto andando a prendere il treno per un classico day trip, ovvero Nara. Il tempo è dubbioso, sta gocciolando ma ci sono delle schiarite, le previsioni mettono in teoria abbastanza bello, quindi non so, mi affido alla benevolenza degli dei di cui ho visitato tutti i santuari e i templi negli ultimi giorni durante questo viaggio. Quindi appunto speriamo nel bel tempo, andiamo alla stazione di Namba dove prenderemo il treno JR che ci porterà direttamente a Nara. Andiamo! Ed eccoci arrivati a Nara, qualche piccola informazione di servizio. Il treno da Osaka Namba, dalla stazione di Namba, costa 560 yen sulla linea Kintetsu e porta direttamente a Nara in circa 40 minuti. Una cosa molto interessante è che passa dal monte Ikoma, quindi sale su fino ad arrivare alla stazione appunto di Ikoma e salendo si può godere un panorama pazzesco di tipo tutta la valle di Osaka, tutta la città. Oggi era appunto nuvoloso, non si vedeva benissimo, un po' di foschia, però era comunque una figata pazzesca. Purtroppo non sono riuscito a riprenderlo perché c'era un sacco di gente nel treno e quindi non potevo muovermi granché, però quasi quasi valeva la pena di fermarsi un attimo a Ikoma a guardare il panorama. Segnatevelo, magari quando venite a Nara da Osaka vi fermate un attimino a Ikoma e vi godete un attimo il panorama, che è una cosa abbastanza spettacolare. Adesso io sono letteralmente uscito dalla stazione, sto passando in questa via commerciale e dovrei arrivare direttamente al parco di Nara, quindi andiamo a cercare i famosi cervi. Purtroppo il corpo principale del Kofukuji è attualmente sotto ristrutturazione. Vabbè, per fortuna non è l'unico tempio qui a Nara. Un po' un peccato, ma ci rifaremo con gli altri. Daiji è uno dei templi più famosi di Nara, anche perché al suo interno contiene un Daibutsu. Se ben ricordo, il Daibutsu più grande è fatto in bronzo o qualcosa del genere. È molto bello come tempio, ma l'ingresso alla zona interna e per vedere appunto il Daibutsu costa ben 800 yen.
e c'è una folla pazzesca perché oggi è tipo venerdì o sabato credo. Quindi per quanto abbia già visto qualche immagine, so che è molto bello, mi piacerebbe andarlo a vedere, non voglio essere schiacciato dalla folla, non voglio sentirmi soffocato come è già successo in altri templi, solo per vedere una statua che preferirei ammirare con calma, quindi direi che evitiamo e continuo il giro, continuo per i parchi e continuo a farmi mangiare i pantaloni dai cervi, sì, perché mi hanno già morso i pantaloni più di una volta. Bello il Todaiji, ma questo sì che è un tempio spettacolare, con la vista sulla valle e tutta quanta, veramente, veramente molto bello. Questa Nara mi sta sorprendendo ogni attimo un po' di più. Molto bene. Tutta quell'ottima carne che gironzola liberamente per il parco mi ha fatto venire fame, quindi sono tornato vicino alla stazione nella via commerciale, vediamo se riusciamo a recuperare qualcosa da mangiare e già che ci sono a fare un giro nella parte meno verde della città. Cosa che ancora mi mancava in questo viaggio era un bel pasto tradizionale con riso, zuppa di miso, tè e quant'altro. E oh mio Dio, che colori stranissimi che ci sono qua. Ho guardato solo ora allo schermo e l'ho trovato qui a Nara in questo ristorantino qui. Vi lascerò, ecco qua, in questo ristorante qua vi lascerò il nome, se riesco anche descrizione, posizione e quant'altro in descrizione, perché si mangia molto bene, i prezzi sono super onesti, ho speso 900 euro per un menù completo, si può spendere di meno, si può spendere di più, e non è un fast food come dicono loro in uno dei cartelli lì, è come un fast food ma senza il fast. Questo non è uno di quei posti in cui entri, mangi, esci. Qua ti accomodi con calma, ti mangi, ti fai le tue cose e vai per la tua strada. Quindi se avete un po' di tempo io assolutamente ve lo consiglio qui a Nara, questo ristorantino, e c'è un colore blu pazzesco che viene da queste finestre chiuse. Vabbè, andiamo avanti, torniamo a fare un salto nella natura. Essendo cresciuto in un paesino di campagna è quasi naturale che mi piaccia stare nella natura, e devo dire che mi sorprende tutta questa natura, questi alberi, questa foresta
che c'è qui a Nara. Ho visto addirittura appunto i cartelli di una foresta antica, una cosa del genere, non era spiegato molto bene. E mi piace molto questa cosa, mi piace questa Nara così piena di natura, di... ci siamo capiti, no? Beh, ormai si è fatto un po' tardi per andare a cercare i templi più lontani o per arrampicarsi su per i monti, e credo che ne abbiamo avuto tutti abbastanza di cervi, gente che dà da mangiare cervi, gente che accarezza cervi, cacca di cervo e quant'altro. Quindi direi che io vado a fare un salto al negozietto della vecchina con i takoyaki più economici del Giappone, dopodiché prenderò il treno e tornerò a Osaka. Questo vuol dire che questo episodio si conclude qui. Io vi do appuntamento al prossimo, che tendenzialmente, potenzialmente dovrebbe essere l'ultimo, perché sì, finalmente, purtroppo questo viaggio in Giappone si sta concludendo, domani sarà l'ultimo giorno completo, quindi in teoria anche l'ultimo episodio. E niente, ragazzi, noi ci vediamo domani. Bye! Andremo a vedere tutti quei templi, tutti quei luoghi che non siamo riusciti a vedere nei giorni scorsi. Non so esattamente cosa fosse quello, ma di sicuro era il mercato più lurido e autentico in cui mi capitasse di finire da un bel po' di tempo a questa parte. A quanto pare sono bloccato in Giappone.